Ciao, in questo video ti mostro come realizzare due tipi di bikini. Questo che è alla sirenetta, ha le conchigliette qui sulla parte di sopra del bikini, mentre la parte di sotto ha una bellissima stella marina, e poi io l'ho fatto di questi due colori. Ho abbinato il lilla e questo verde mare molto carino e questo fucsia. Poi i colori potete deciderli sempre voi. Con lo stesso modellino, cambiando solo la parte di sopra del bikini, possiamo realizzare anche la versione questa rossa, che è fatta di anguria. La versione anguria porta lo stesso modellino, solo che qui ho spiegato come realizzare poi il fiorellino da mettere qui al lato, ma volendo potete mettere anche la stellina se preferite. Mentre la parte di sopra del bikini, di questo dell'anguria, l'ho realizzata in questo modo, con queste coppe così, in modo da formare così una fetta di anguria. Questo è il bikini di sopra, mentre questo è il bikini, la parte di sotto. Ho realizzato dei piccoli semini qua, come ho fatto vedere nel video dove ho mostrato come fare la parte di sopra, solo che l'ho fatta in gialla. Alla fine è uguale, solo che questa è gialla e questo invece di verde ho utilizzato questo filato giallo più scuro, però il modellino è questo. E poi ho fatto due uguali. Questa è la versione anguria, pure molto bella, e quell'altra invece che ho fatto vedere prima è la versione della sirenetta, con gli stessi colori, cioè con lo stesso modello, cambiando solo i colori ho realizzato quello, mentre la parte di sopra è fatta con conchigliette, che l'ho spiegato anche nel video, e anche queste fetta di anguria l'ho spiegata anche nel video. Spero che vi piaccia. Andiamo a vedere come l'ho realizzata. Per realizzare il costumino ad anguria io ho utilizzato questi colori, ho utilizzato il rosso, il bianco, il verde, e ho realizzato le coppe in questo modo. Possiamo fare anche il vestito, il costume da sirena, e possiamo utilizzare le coppe in questo modo, come vi farò vedere. Vi faccio vedere tutti e due i modelli, però per la sirena userete questo modello qui della parte di sopra, mentre per la parte di sotto saranno uguali. Li farò allo stesso modo, solo che cambieranno ovviamente i colori. Questo costumino è per una bimba dai 4 ai 6 anni. Per realizzare la base di sotto del bikini avviamo una catenella di 14 maglie e andiamo a lavorare 14 mezze maglie nelle 14 catenelle. Giriamo il lavoro e lavoriamo per altri 11 giri le nostre 14 mezze maglie. Ora facciamo un aumento alla prima maglia e un aumento all'ultima maglia, e saranno 16 mezze maglie. Facciamo un altro giro di 16 mezze maglie. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia, e saranno 18 mezze maglie. Facciamo un altro giro di 18 mezze maglie. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia, e saranno 20 mezze maglie. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia, e saranno 22 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia, e saranno 24 mezze maglie. Ora andiamo a sostituire il filato. Qui abbiamo utilizzato il rosso da questo punto in qui, e qui invece ho utilizzato questo verde mare, diciamo, e poi ora qui vado a utilizzare il bianco, mentre per quest'altro vado a utilizzare questo fucsia. Poi naturalmente i colori potete farli come volete. Vado a sostituire ora il filato con questo, mentre qui l'ho sostituito con il filato bianco. Queste tre righe le andiamo a fare con il filo bianco qui e qui con questo filato. Vado a sostituire il filato e faccio un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia, e saranno 26 maglie, mezze maglie lavorate. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia, e saranno 28 mezze maglie. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia, e saranno 30 mezze maglie. Ora dobbiamo andare a sostituire di nuovo il filato. Per questo vado a utilizzare il filato lilla, mentre per questo ho utilizzato il filato verde.
sostituiamo il filato e andiamo a fare un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 32 mezze maglie. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 34 mezze maglie. Naturalmente questi fili qui poi li andremo a bloccare con ago e filo. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 36 mezze maglie. Ora dobbiamo fare la sequenza, lavoriamo ogni 5 maglie, facciamo un aumento e saranno 42 maglie. Facciamo ogni 5 maglie facciamo il nostro aumento e saranno 42 mezze maglie lavorate. Ora andiamo a fare un'altra sequenza e lavoriamo ogni 6 maglie un aumento e saranno 48 mezze maglie. E abbiamo così completato la parte davanti, andiamo a fare solo il bordino finale. Terminato questo giro vado a fare delle maglie bassissime e vado a raggiungere il laterale fino a questo punto, perché andrò a fare il bordino dello stesso colore qui, anche qui praticamente in questo modo. Ho fatto il bordino anche sulla parte bianca e qui lo vado a fare anche sulla parte rosa fucsia. Vado a fare questo piccolo bordino in questo modo, quindi raggiungo con delle maglie bassissime il laterale e poi parto proprio da quel laterale lì, raggiungiamo quel punto dove ho detto, dove iniziamo le maglie fucsia, e ora partendo proprio di qui vado a fare le maglie alte, vado a prendere il filo, salto una maglia di base, entro nella prossima e lavoro 3 maglie alte nello stesso punto, 2 e 3, poi salto una maglia e faccio una maglia bassissima, ripeto la sequenza per tutte le maglie, anche dalla parte di sopra e anche nel laterale, fino ad arrivare dall'altro punto qui. Queste altre qui le vado a fare dello stesso colore del costume o del bikini, naturalmente la potete fare come preferite, quindi continuate questa sequenza di 3 maglie alte nello stesso punto e una maglia bassa o bassissima fino a completare il giro e arrivare da quest'altro lato. Dopo aver terminato tutto il giro con la rifinitura fino a questo punto, giriamo il lavoro e andiamo a fare la parte di dietro. Partiamo proprio da questa parte qui davanti, però dalla base di sotto, e andiamo a fare un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 16 maglie lavorate, utilizzando sempre lo stesso filato che abbiamo utilizzato per questa parte. Prendiamo il lavoro così e andiamo a fare un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 16 mezze maglie lavorate. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 18 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 20 maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 22 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 24 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 26 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 28 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 30 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 32 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 34 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 36 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 38 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 40 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 42 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 44 mezze maglie. Ora, come abbiamo fatto prima, dobbiamo andare a sostituire il filato. Nel caso dell'anguria, del bikini all'anguria, andiamo a fare questo bianco, mentre qui andiamo a prendere questo colore che abbiamo usato qui, questo fucsia, e andiamo a fare un aumento della prima maglia e un aumento dell'ultima maglia e saranno 46 mezze maglie. Un aumento della prima maglia e un aumento nell'ultima maglia e saranno 48 mezze maglie. Un aumento della prima maglia e un aumento nell'ultima maglia saranno 50 mezze maglie. Ora andiamo a sostituire il filato che abbiamo utilizzato qui. Io ho utilizzato questo lilla, vado a riprendere il filato lilla, mentre per l'anguria andiamo a prendere il filato verde e andiamo a fare per altri 5 giri le 50 mezze maglie per 5 giri. Poi andremo a fare il bordo come abbiamo fatto qui finale,
sopra con le 3 maglie alte nello stesso punto e una maglia bassissima, in modo da completare anche qui la parte finale. Quindi per ora andiamo a fare altri 5 giri, 50 mezze maglie. Terminati tutti e 5 giri, andiamo sempre qui alla base con delle maglie bassissime e andiamo a fare poi la rifinitura come abbiamo fatto per la parte davanti. Ho raggiunto questo punto qui con le maglie bassissime, vado a fare una catenella, poi entro qui saltando una maglia, entro nella base e vado a fare 3 maglie alte nello stesso punto, 2 e 3, e faccio una maglia bassissima saltando una maglia, entro nella prossima e faccio la maglia bassissima e di nuovo ripeto, salto una maglia, entro nella prossima, vado a fare 3 maglie nello stesso punto, 3 maglie alte nello stesso punto. Salto una maglia e vado a fare una maglia bassissima e ripeto l'operazione per tutto il giro fino ad arrivare dall'altro lato qui. Poi con lo stesso filato verde acqua vado a fare la stessa rifinitura sempre, però utilizzando questa volta il filato verde, mentre nell'altro caso vado ad utilizzare il filato rosso. Terminato tutto il giro con la rifinitura fino a qui, ora vado a prendere questo filato di nuovo verde e vado a fare la rifinitura qui intorno con lo stesso filato, però potete farla come più vi piace. Io la vado a fare in questo modo, poi vedete voi. Entro sempre qui, vado a fare le mie 3 maglie alte nello stesso punto e poi vado a fare la maglia bassissima, esattamente come ho fatto l'altra rifinitura sopra. Quindi proseguo con questa stessa rifinitura per tutta questa parte. Stessa cosa vado a fare anche per l'altra parte qui intorno. Terminato questo lato andiamo a fare la stessa cosa anche per quest'altro lato, tutto intorno fino ad arrivare lì dove abbiamo già fatto la rifinitura. Dopo aver terminato tutto possiamo andare a fare i lacci laterali. Per i lacci ho fatto semplicemente una catenella di 70 maglie per ogni lato e poi sono ripassato con 70 maglie bassissime nelle 70 catenelle e mi sono andata a riallacciare qui e poi ho fermato con ago e filo. Stessa cosa, andiamo a fermare tutti i fili con ago e filo bloccandoli per bene. Questa è la parte di sotto del bikini e ho fatto, così come ho detto, 70 catenelle, poi ho fatto 70 maglie bassissime nelle catenelle e le ho fatte per 4 parti, in modo da ho fatto una per la parte di dietro, una per la parte davanti e l'altra per l'altro lato allo stesso modo. Poi qui ho aggiunto un fiorellino che possiamo vedere come si fa e poi qui invece ho fatto dei piccoli semini in modo da simulare l'anguria. E questo è tutto, mentre qui possiamo realizzare o lo stesso fiorellino che abbiamo fatto qui oppure possiamo fare la stessa stellina che poi andremo a fare sul bikini di sopra. Possiamo realizzare la stellina sia qui che al centro del bikini sopra. Andiamo a vedere come realizzare il bikini di sopra. Qui naturalmente andate a fare le vostre catenelle, le 70 catenelle con le 70 maglie bassissime e così completiamo questa parte qui. Per il bikini della sirenetta, la parte di sopra, andiamo a fare la parte a conchiglia, questa specie di forma di conchiglia. Prendiamo lo stesso filato che abbiamo utilizzato per fare qui la base di sopra, che è questo viola, e andiamo a fare un anello magico in questo modo. Ma nell'anello magico, invece di fare dobbiamo andare a fare le catenelle, dobbiamo fare 10 catenelle. In questo modo facciamo il nostro anello e lavoriamo 10 maglie catenelle. Lavorate le 10 catenelle, andiamo a lavorare 10 maglie basse nelle 10 catenelle. Entriamo poi nell'anello e andiamo a fare una maglia bassa così
Giriamo poi il lavoro in questo modo e andiamo a lavorare in costa dietro e dobbiamo fare un aumento nell'ultima maglia e saranno 11 maglie lavorate in costa dietro. Quindi andiamo così e andiamo a lavorare le nostre maglie. Alla fine andiamo a fare un aumento. Giriamo di nuovo il lavoro in questo modo e andiamo a fare un aumento nella prima maglia e saranno 12 maglie basse sempre lavorate in costa e dopo aver fatto il nostro aumento qui nella prima maglia saranno quindi 12 maglie e andiamo a fare poi una maglia nell'archetto nell'anello, andiamo a fare una maglia nell'anello e ripetiamo di nuovo le maglie con l'aumento finale. Abbiamo lavorato le 10 maglie, poi 11 maglie, 12 maglie, 13 maglie, giriamo il lavoro e facciamo un aumento nella prima maglia, saranno 14 maglie lavorate e poi andiamo a fare sempre l'ultima nell'anello. Giriamo il lavoro e facciamo un aumento nell'ultima maglia, saranno 15 maglie. Giriamo il lavoro e andiamo a fare un aumento nella prima maglia e saranno 16 maglie basse. Facciamo sempre la maglia nell'anello come abbiamo fatto fino ad ora, sempre qui alla base, e andiamo a fare un aumento nell'ultima maglia e saranno 17 maglie sempre lavorate in costa. Facciamo un aumento nella prima maglia e saranno 18 maglie basse e poi andiamo a fare sempre la maglia qui nell'anello. Giriamo il lavoro e ora dobbiamo fare la diminuzione, andiamo a fare una diminuzione nell'ultima maglia, saranno 17 maglie lavorate sempre in costa qui lateralmente e poi andiamo a fare la diminuzione nell'ultima maglia, saranno 17 maglie. Giriamo e facciamo la diminuzione nella prima maglia e saranno 16 maglie lavorate. Ricordiamoci sempre di fare la maglia nell'anello e poi facciamo una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 15 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia saranno 14 maglie basse. Una diminuzione nell'ultima maglia saranno 13 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia saranno 12 maglie basse. Una diminuzione nell'ultima maglia saranno 11 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia saranno 10 maglie basse e possiamo stringere l'anello. Possiamo tirare il filo e stringiamo l'anello. Se non riuscite a fare l'anello potete semplicemente andare a stringere con ago e filo questa parte qui finale, quindi non dove sta la punta ma dall'altro lato, e possiamo poi andare dopo aver stretto con ago e filo possiamo andare a fare delle maglie basse qui alla base. Andiamo a lavorare 6 maglie basse. Fatte le 6 maglie basse possiamo girare il lavoro e andiamo a fare un aumento in ogni maglia che abbiamo appena realizzato. Questo passaggio è facoltativo, lo potete fare oppure no, come preferite. Andiamo a fare il nostro aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie e possiamo poi staccare il filo. E andiamo a fare due allo stesso modo. Diamo poi bene un po' la forma e questa sarà la parte di sopra del bikini. Tra le due coppe possiamo andare ad aggiungere una stella, la stessa stella la possiamo mettere anche sulla base di sotto del bikini, è facoltativo, oppure possiamo mettere il fiore come faremo nell'altro bikini. Questo bikini andremo a terminare così facendo questa stella, quindi facciamo due, una per qui e una per il bikini di sotto. Mentre per il bikini
dell'anguria andremo a fare un fiorellino e poi le coppe le faremo in modo diverso, come vi farò vedere. Per realizzare la stella andiamo a lavorare 15 mezze maglie nell'anello magico. Io ho fatto 2 catenelle in sostituzione della prima mezza maglia e poi vado a lavorare le restanti maglie. In totale saranno 15 mezze maglie nell'anello. Terminate le 15 maglie andiamo a stringere l'anello magico e andiamo a fermarci qui nelle prime 2 catenelle con una maglia bassissima, chiudendo l'anellino. Ora andiamo a lavorare 5 catenelle, 1 2 3 4 e 5 catenelle e dobbiamo lavorare una maglia bassa nella prima maglia, così. Fatto questo andiamo a lavorare una mezza maglia nella prossima maglia, e poi lavoriamo 2 maglie basse nelle prossime 2 maglie, cioè 2 maglie alte nelle prossime 2 maglie. Così, fatta la prima punta andiamo a saltare 2 maglie, 1 e 2, entriamo nella prossima e facciamo una maglia bassissima. Abbiamo fatto la prima punta, andiamo a fare la seconda punta lavorando sempre 1 2 3 4 e 5, poi facciamo una maglia bassa, poi facciamo una mezza maglia, poi facciamo 2 maglie alte nelle prossime 2, 1 e 2. Entriamo qui saltando 1 e 2 maglie, andiamo nella terza maglia, qui facciamo una maglia bassissima e ripetiamo così. In totale saranno 5 punte realizzate allo stesso modo. Terminate le 5 punte possiamo staccare il filo e andiamo a farne 2 uguali. Una la metteremo qui lateralmente al bikini e l'altra la metteremo tra le 2 conchiglie qui al centro. Al centro del bikini di sopra, qui della coppa, andiamo a prendere la punta e dobbiamo lavorare 90 catenelle. Poi vedete un po' voi la lunghezza, io vado a fare 90 catenelle, 3 4 5, e ora vado a fare 90 maglie bassissime nelle 90 catenelle fino a raggiungere la base. In ogni maglia vado a fare una maglia bassissima. Stessa cosa andrò a fare anche per l'altra coppa e la stessa cosa vado a fare anche per l'altro bikini, anche se la forma sarà diversa, però per questi lacci li vado a fare allo stesso modo. Fatta l'ultima maglia bassissima andiamo poi a bloccare con ago e filo questi fili che li lasciamo un pochino più lunghi in modo da poterli fermare con ago e filo. Stessa cosa andiamo a fare anche sull'altra coppa e poi faremo il filo che passerà da un lato e l'altro sempre allo stesso modo, però lo andremo a fare di 200 catenelle. Faremo poi 200 maglie bassissime nelle catenelle e poi andremo a passare il filo in modo da farlo scorrere. Lo faremo passare da una coppa così, passandolo magari ogni 4 maglie, fate come ho fatto qui, così in modo che scorre e potete sistemarlo dove più vi piace. Stessa cosa faremo passare anche attraverso la stellina questo filo qui, in modo da poterla poi passare. Mentre qui non aggiungeremo nulla, faremo le coppe in maniera diversa come vi farò vedere. Fatta la nostra catenella con le 90 maglie andiamo a passare qui prima nella coppa, lo passiamo in questo modo dalla parte di dietro, così poi facciamo
uscire il filo in questo modo, lasciamo una parte di qua e poi saltiamo, vediamo un po' se saltiamo 2 maglie come ci piace, così entriamo nella prossima e facciamo così, e dobbiamo andare a passare il filo anche nella stellina e poi nell'altra coppa, così passiamo il filo anche nella stellina, così, e poi questi fili ovviamente vanno tagliati. Io ora per farvi vedere, così passiamo nella stellina e poi andiamo a passare nell'altra coppa più o meno alla stessa altezza, così. Io ho saltato ogni 2 maglie, ho saltato la maglia e così. In questo modo possiamo regolare poi le nostre coppe, così. Poi faremo anche queste qui sopra, andiamo a tagliare tutti i fili e blocchiamo per bene. E anche qui ai laterali del bikini naturalmente andiamo a fare le nostre catenelle, quindi vado a fare 70 catenelle, poi vedete sempre voi la lunghezza che potete dare ai vostri fili. Poi vado a fare anche qui le maglie bassissime e vado a fare 4 ogni lato, ne vado a fare una in modo che poterlo poi legare e chiudere così il bikini. Per realizzare invece la coppa che dobbiamo fare per il bikini all'anguria, dobbiamo fare in questo modo. Realizziamo una catenella di 12 maglie, ovviamente qui le andremo a fare rossa e qui invece vado a fare gialla, perché vi faccio vedere così. Utilizzo questo filato giallo, ma voi la dovete fare rossa ovviamente. Andiamo ora a lavorare 12 mezze maglie nelle 12 catenelle. Giriamo poi il lavoro così e andiamo a lavorare 12 mezze maglie nelle 12 catenelle di sotto. Giriamo ora il lavoro e andiamo a lavorare 11 maglie, mezze maglie nelle 11 maglie e poi nell'ultima qui al centro andiamo a fare 3 maglie alte nella stessa maglia. Qui al centro andiamo a fare 3 maglie alte nello stesso punto. E lavoriamo poi le restanti maglie a mezze maglie normalmente. Giriamo ora il lavoro, lavoriamo a mezze maglie fino ad arrivare qui al centro e poi andiamo a fare sempre 3 maglie alte al centro qui. Quindi lavoriamo quest'altro giro lavorando sempre a mezze maglie. Le potete lavorare in costa oppure normalmente come preferite. Arriviamo qui al centro e poi andiamo a fare 3 maglie alte. Arrivata qui al centro vado a fare sempre 3 maglie alte nello stesso punto e lavoro le restanti normalmente a mezze maglie. Vado a fare per l'ultima volta la stessa cosa, arrivata qui al centro vado a fare 3 maglie alte al centro e poi vado a fare lo stesso bordino che abbiamo fatto
alla parte dei buchini di sotto, andiamo a rifinire allo stesso modo anche qui con le 3 maglie alte e una maglia bassissima. Quindi andiamo a fare per l'ultima volta questi aumenti qui al centro soltanto, e poi andiamo a fare la rifinitura. Terminato l'ultimo giro di aumenti solo qui al centro, possiamo girare il lavoro e andiamo a fare la stessa cosa che abbiamo fatto per rifinire la base di sotto. Andiamo a fare una maglia bassa o bassissima e poi facciamo, saltiamo una maglia, andiamo a fare 3 maglie alte nello stesso punto, 1, 2 e 3. Saltiamo la maglia di base, entriamo nella prossima e facciamo una maglia bassa o bassissima come preferite. Io la vado a fare bassissima, salto una maglia, entro nella prossima e ripeto la sequenza: 3 maglie alte nello stesso punto, salto una maglia, entro nella prossima, faccio una maglia bassissima e ripeto tutta questa sequenza per tutto il giro. Poi per richiamare l'anguria andiamo a fare 2 giri a maglie a mezze maglie qui nella base di sotto. Entriamo qui, andiamo a fare la prima maglia mezza maglia sostituendo con le catenelle, poi andiamo a fare le nostre mezze maglie, una maglia mezza maglia per ogni maglia sottostante. Entriamo così e facciamo le nostre mezze maglie, poi andiamo a fare un altro giro allo stesso modo, entrando in ogni maglia facciamo una maglia bassa e creiamo così la base di sotto come abbiamo fatto in questo caso. Poi da fare un altro giro allo stesso modo, stacchiamo il filo bianco e poi andiamo a fare altri 2 giri. In questo caso ho utilizzato il filato verde e qui vado a utilizzare un filato giallo più scuro, poi vedete voi in base a quello che volete fare. Questo possiamo fare anche un limone ad esempio, e insomma decidete voi. Io ho fatto quello ad anguria, potete fare qualsiasi altro bikini più vi piace, oppure semplicemente vi fate dei colori che più vi piacciono. Andiamo a fare un altro giro in questo modo e poi ne facciamo ancora un altro in modo da terminare così la lavorazione. Poi andremo a fare, come abbiamo fatto lì, la rifinitura dello stesso bordo che abbiamo fatto qui, lo andremo a fare anche sotto utilizzando sempre il filato quest'ultimo filato che abbiamo utilizzato. In questo modo facciamo questo giro, poi andiamo a fare un altro giro allo stesso modo. E poi esattamente come abbiamo fatto per i bikini facciamo delle maglie bassissime, raggiungiamo il laterale dove abbiamo fatto le prime qui la prima rifinitura, giriamo il lavoro e andiamo a fare di nuovo le nostre maglie alte nella stessa maglia, 3 maglie alte nella stessa maglia, poi facciamo saltiamo una maglia, facciamo una maglia bassissima e ripetiamo così per tutte queste maglie, per tutte queste maglie che abbiamo sotto. Ripetiamo anche qui in modo da rifinire anche questa parte. Lì l'ho fatta verde e qui l'ho fatta di questo colore, poi vedete voi come volete andare a farlo. 1 2 3, saltiamo poi la maglia di base, entriamo nella prossima, facciamo una maglia bassissima e di nuovo ripetiamo, saltiamo la maglia e facciamo 3 maglie alte nello stesso punto e poi naturalmente arriviamo al laterale e andiamo a rifinire anche la parte laterale fino ad arrivare qui dove abbiamo già fatto queste e andiamo a rifinire la base di sotto. Poi passiamo il filo come abbiamo fatto per le conchigliette, passandolo con un ago o con una spilla, con qualsiasi cosa vi fa, oppure con l'uncinetto stesso andiamo a tirare maglia per maglia e facciamo passare il filo.
Per realizzare i semini ho utilizzato lì il filato nero, qui lo vado a utilizzare bianco, ma potete farlo come più vi piace, e andate a passare un 4-5 volte il filo nello stesso punto, in modo da creare così il semino. Poi andate un pochino più avanti, alla stessa distanza, diciamo così, stessa altezza, e dovete fare di nuovo la stessa cosa. Poi andate sopra, un pochino più sopra, e andate ad alternare i semini, così, semplicemente ricamandoli così. Passate più avanti e ne fate altri. Questo è facoltativo, lo potete fare oppure no, come più vi piace, per rendere un po' più l'idea, è più carino così. Poi ovviamente dovete andare a tagliare tutti i fili e passare anche qui il laccio come abbiamo fatto, ne da fare 2 coppie uguali, poi andate un pochino più sopra e dovete fare in mezzo a queste, andate a fare altri semini, potete farne solo quelli sotto come più vi piace. E proseguite così. Queste sono le coppe, queste del limone, queste dell'anguria, e invece poi ci sono quelle che abbiamo fatto per la sirenetta. Invece per realizzare il fiorellino andiamo a fare un anello magico di 6 maglie con il filato giallo. Stringiamo l'anello e la chiudiamo con una maglia bassissima. Andiamo a prendere il filato poi bianco o di qualsiasi altro colore voi vogliate e andiamo a fare, io l'ho fatto bianco, e andiamo a fare le maglie in questo modo. Andiamo a fare 1, 2 e 3 catenelle, poi facciamo una maglia alta sempre nello stesso punto, così, e poi facciamo di nuovo 3 catenelle, 1, 2 e 3 catenelle, e ci andiamo a chiudere sempre nella stessa maglia. Ripetiamo la sequenza di 3 catenelle, 1, 2 e 3, una maglia alta sempre nello stesso punto e di nuovo 3 catenelle. E ripetiamo la sequenza fino alla fine delle maglie e abbiamo creato così i petali. Proseguiamo con la creazione dei petali. Questo sarà il fiorellino, e questo sarà il fiorellino, la margherita, da applicare poi al lato del bikini. E poi con ago e filo andiamo a bloccare anche la stellina qui lateralmente, oppure il fiorellino, in base a quello che avete scelto di andare a cucire. Ed eccole terminate le due versioni, sia quella ad anguria, che è uguale come bikini di sotto, mentre il bikini di sopra, come ho spiegato prima, è leggermente diverso, cioè questo porta le conchiglie mentre questo porta le fette di anguria. Potete naturalmente realizzarlo di qualsiasi colore, anche le coppe sopra potete fare anche alternandole come più vi piace, potete realizzare di qualsiasi colore vi piace. Io ho utilizzato il filato in cotone e poi all'interno potete mettere anche un piccolo pezzo di cotone, in modo da fare la base dell'interno del costumino, la protezione interna nel bikini di sotto. Questo è facoltativo, potete farlo oppure no, come preferite.
Spero che il tutorial vi sia utile e gradito, vi mando un grande bacio, un grande abbraccio, le versioni sono belle tutte e due, sono bellissime tutte e due, potete farle anche tutte e due, oppure potete farle anche a margherita, magari fate questa versione qui tonda e fate la margherita sopra più grande in modo da fare le coppette a margherita. Giocate con i colori, fatene tanti, molto bella, e per una bimba dai 4 ai 6 anni, va bene per queste misure qui. Vi mando un bacio, un abbraccio e vi aspetto alla prossima e lavoriamo che ci consoliamo. Ciao, un bacio! Grazie a tutti voi amici di Creiamo Annalisa per il vostro sostegno ed affetto, grazie per ogni commento, condivisione e contributo alla crescita di questo canale. Continuate a seguirmi perché il viaggio continua. Con gratitudine, Creiamo Annalisa. Un bacio e un abbraccio.